Non sento niente, non sento niente E andiamo Entriamo alla quarta ora? E oggi? 3-4 di ieri Dopo 9 ore No, no, questo mi ha messo in conto Questo ti ha messo tutto in conto Allora, noi stiamo a lavorare Pettete stamattina alle 8.45 Ma quanto? Non ho messo poco, ne ho più 8 ore Dopo 9 mezza Non sento niente Pulisci l'amore, fammelo vedere quando lo pulisci Guardalo, guardalo, è un uomo, è una vera Ma perché non mi dà una pulita o niente? Non mi dà una pulita Tanto io la lascio fissa qua, non mi vedo un cazzo Ma Nicolà si sente? Si, sa che ha parlato di cani C'è un altro amico mio appassionato Ma perché hai messo il dato l'amico? Dal parapallo Ma come la dire? Scusa, ah, ecco stavo a dire Perché non gli fai come mi fai a me quando ti rompo il cazzo? Te lo stavo appena dicendo Non è che ovviamente hai le macchinettate in testa col pedale Col pedale acceso Mi chiami Laura, per favore, non fai? Laura, Laura Nicola Mi puoi chiamare Laura che sta di là, per favore? Stavo per spegnere che mi ritenevo soddisfatto Invece no perché Nicola mi puoi chiamare Laura che è sondennata Si ben la conosco, mo ti fa fare un son po' Che manco Che come meno te lo aspetti che ti distraggi C'è tu guardia di sfida Eh sì Niente Però se Laura mi fa queste pause così lunghe Se c'hai ragione Ti chiami Laura di là, dico per favore, sondennata Amore, fai io come me, fai io senti il lago sulla capoccia, stocca Ma che è solo a me mi fai così? La capoccia, ti garantisco che è fastidioso proprio Se senti stocca e la punta Ma la fai a contare lì con tre Si, aspetta, è che devo puntuarle Manca un centimetro E si perché sto aspettando a vedere la smorfia di qua Ma non gli fa male, dopo ricatta, la pubblico Tutto lì Guarda, non è tutto da mandare dietro Si, si, vai tranquilla Aspetta, mo si lamenta in maori Ma andà pure dietro, la, sento fuori Stai andando Ma andà Ma ma fa lo zompa No, me lo vuoi, resta qua, non vai a essere così Ma è lato a dietro, no? Adesso, adesso verso l'altra Sì, ma un po' dietro qua C'era un po' più grande Sento, c'è il primo piano sulla faccia tua Prima o poi sarti No, ecco Ormai lo so Ecco, mo sta Pier Magnum Ti ha accontentato, bello Cominciò a dovere formico io Sì? Ma il Magnum puoi far che là? Per fatti dolore Sì E' che se sta affacciata il video, no? Me ne trasformi in stato male Però il Magnum, me lo devo dire Eh? E' piacevole, vedi? Non è che c'è pure una bruttina a nove cose Un gattino a nove cose Scemo tutto qua Che poi, non sei proprio maori, maori Ma come sta affamando? Eh certo, per lì c'è stata tua Molte di che sta affamando? Molte Non riesci più Puoi spegnerò? Eh sì, mo sto soddisfatto Non riesci più